In occasione della giornata della festa della donna dell'8 marzo, il Lions Club Agrigento Valle dei Templi, presieduto da Maria Assunta Iacona, ha incontrato le giovani donne immigrate ospiti dell'associazione Ollus, la mano di Francesco, sita ad Agrigento. È stato certamente un momento di straordinaria emozione e di condivisione, dove unitamente ai responsabili dell'associazione si è anche discusso di vita, libertà, coraggio e solidarietà, con donne vere che hanno affrontato e affrontano giornalmente con coraggio e dignità la quotidianità, che sanno apprezzare e riconoscere il valore dell'accoglienza e dell'inclusione che il nostro Paese offre. La donna del mondo al centro del mondo per una vita migliore, decorosa e priva di ogni violenza. Oggi 8 marzo ci troviamo presso l'associazione Ollus, la mano di Francesco, perché essendo la festa della donna, che ovviamente sono il simbolo del rispetto e della dignità umana riferita alla donna, siamo qua poiché il centro ospita delle donne madri, delle signore che sono fuggite dalla guerra, dal Nord Africa, con imbarcazioni di fortuna, e sono riusciti ad approdare qua, dove durante le interviste sono riuscite ad esprimere una grande gioia, perché parlano della libertà come una vita lussuosa, una vita fatta di cose belle, di azioni libere. Quando si percepisce la libertà e la si intende addirittura come bella vita, allora noi abbiamo dato un contributo a che queste donne possano realmente realizzarsi, avere un futuro concreto e potersi esprimere al meglio. La gioia che noi oggi stiamo provando nel condividere questo momento con queste donne è quella della piena, è legata strettamente alla piena solidarietà e alla voglia di ricostruire insieme un futuro, perché quando si parla di inclusione, quando si parla di integrazione, si deve partire proprio da queste relazioni di base che uniscono non solo le persone, ma addirittura i popoli.